Qualcosa, qualcosa di lontano, qualcosa di familiare, qualcosa che ho vissuto perché una volta ce l'avevo, una vita, la vita che intendono gli altri, quella che si ricorda ancora dopo tanto tempo, quando riconoscevo le facce, quando ricordavo tutte le cose, qualcosa che aveva odore, qualcosa che aveva un motivo per esserci, quando facevo pensieri strani, quando qualcosa facevo, la vita, che vita, che vita, che vita.